deciderò come imparare. Sono di questa terra e deciderò cosa dire. Deciderò a far parte di tutti i sistemi e non ci sarà mai realtà al mio braccio. Farò tutti gli idiomi e divaricherò le geometrie spirituali, perché solo il cantore si scioglie su ogni terra, e solo l'arcano conosciuto e letto da tutti i cuori valgo grazie al vostro brillare, e vi prego di ogni verità che mi sapete insegnare. Che voi chiamate mondo. L'anziano scosta un poco la spessa cortina, l'avvolge, e io entro nella sua tenda. Siedo. La sua pipa esala lunghe nuvole di fumo che filtrano attraverso le penne della sua corona. Mi osserva a lungo. Mi invita ad aspirare dall'imboccatura, a recitare una preghiera e a donargli la pelle dell'orso in cambio di un talismano. Vado via.
bambino, mungellante dalla terra. Poi che facendole seguirlo nella sua casa di legno e fraschi, sorride. Mentre mi offre la tazza e mi indica le montagne. Io gli dono il mio talismano. Lui lo ripone nella tasca consumata del cielo. Riparto. L'uomo bussa alla mia porta. Nudo, affamato. Ma io ho ceduto la pelle dell'orso e bevuto il latte. Mi ero privato del potere di restituirgli la dignità. E così gli cedo la mia vita in quell'uomo. In cambio soltanto della sua gioia che avrei donato altrove. Quando mi si fosse presentata la nostalgia di una nuova casa. Datemi pagine da leggere, strofe da declamare, datemi modi afflati e abissi da scandagliare. Porgetemi il calice sano, su cui ogni labbro ha appoggiato la sua sapienza. Lasciatemi bere, lasciatemi attingere per poi versare e far germogliare. Per poi imprimere nel sangue il folle desiderio di vivere. Perché le vostre parole sono i miei ornamenti, le vostre emozioni e il nutrimento della mia anima. Leggo ancora mille frasi, mille versi ad asciugare, se voglio rilegarsi nelle tasche consumato dalle impronte interne mi hanno dato da imparare, ascolto il suono e mi guido e mi sa per percorsi dal silenzio.
cercando di comprendere ciò che voleva significare il discontinuo gesto. Il foglio ruvido roteava di sotto la sua mano, mentre l'inchiostro rilucente come onice levigata si spargeva a monte, a tratti incerto, a tratti feroce, e poi limpido e mite. Dovevo rimanere lì ancora molto tempo se volevo appropriarmi della sua arte. Fissavo lo sguardo, costringendo la mia attenzione, e mi accorgevo che quell'uomo era sparito. Solo il foglio, bianco, si distendeva svuotato. Lì, in bianco, usciva. Sarei stato capace di ricordare il mio sogno. Provavo e riprovavo, finché arredo, strappavo il foglio e mi affacciavo allo specchio di vetro. Sulla sua superficie, i tratti e le sfumature mi percorrevano i gesti di quell'uomo. Sentivo un brivido. E con la mano frantumavo lo specchio. Uscivo fuori. Immergevo il passo nella neve, densa, vagata, fino a che non incontravo la notte. E non avevo più la forza di ritornare. Abbandonato. A gente. Dalle tue mani, dai tuoi pensieri, spiegami il mondo. Per farlo vibrare, per guardarlo girare.
silenzio mi parve interminabile. Avevo perduto l'unica occasione importante, per colpa della sfortuna, a causa di quel bastardo sleale, sei lui! La legge non si occupava dei miei meriti, non era interessata a tutti i beni e i benefici che avrei potuto apportare. La legge mi considerava colpevole! Colpevole di non aver avuto una buona famiglia in cui crescere, un buon maestro che mi insegnasse, dei veri amici che mi guidassero, una buona moglie che mi amasse, dei figli riconoscenti per tutti i sacrifici e gli affanni. Rimasi disteso, ma il telefono non squillò più. L'orologio cessò il suo incedere. Mi resi conto che nessuno mi avrebbe aiutato. Nessuno! Dove si può comprendere? L'alleanza e l'unità!
lascio rotolare una bigliatina, veloce e cangiante, diritta nel suo discendere trattenuto a stento dai fitti granelli di sabbia. Appena un debole turbare e poi l'arresto, lì, in bilico. Accanto alle labbra di mia madre, distese, spogliata, severa. Il suo occhio si chiude appena e il sole incendia di luce la sfera colorata. E mio padre ci stringe al suo petto sicuro e fiero e lascia alle nostre fronti i suoi baci e insegna i miei baci la strada dei meriti. Oggi hai generato questo figlio. Oggi posso vedere il maggiore di domani. Oggi posso ricordare quello che qualcuno un tempo mi descrisse come l'unica verità che non si può cenare. Oggi è trascorso una vita con te, amore. Così cerco di ascoltare arrendersi stupito del tuo attraversare queste stanze e accompagnare fuori. Certezze, ogni debolezza, sete, tu che sai come guarire, e mostri alla mia strada la direzione. Abbracciami e da qui ti potrò capire. Quando mi spiegherai e mi terrai lasciandomi scontrare l'onda alto verso un cielo immenso. Sorreggimi che qui non basta più coraggio. Risalire contro il tempo, tu che sei l'amica mia.
senza per le sue lacrime. Nel suo grembo avevo posato il capo e per lungo tempo trascorsi le mie ore, seguendo, prudente e sicuro, il dolce, incessante battito del suo cuore. Le si infrangesse il vestito, contestai i suoi vestiti, deplorai il suo letto, incannai la sua presa. Non accettavo la sua supremazia, non ammettevo la mia mediocrità, la mia miseria di uomo, posto al vertice della sua verità. Pretesa di dominare colei senza la quale l'occhio cesserebbe di vedere, la superbia e l'arroganza dello sciocco, vacuo monito di stupidità, rivolta alla discesa, limpida e preziosa, di tutto ciò che è acqua, di tutto ciò che è respiro. Thank you.
sono nato dai tuoi occhi di un chiarore intenso e ho afferrato dolcemente con le labbra i tuoi semi scuri e salvi. E il profumo di prateria e di steppa hanno dato nervo al mio passo e il sapore dei ghiacciai e dei deserti, vigore al mio procedere. Mio padre portava una lunga treccia nera di capelli raccolti e intonava canti di sole e oceano. Mio padre vestiva lunghe tuniche di sabbia e preziose gemme e denti d'avorio. Mio padre sostava lì, dove l'orizzonte non trova ostacoli, dove l'aurora giace con il sole, dove ogni parola viene comprensibile. Ho da poco compreso il mio bisogno di non essere solo. Ho dovuto trasportare la mia vita in un altro tempo, su di un'altra terra. Giunto in quella città ebbi paura, provai solo paura, ma non smisi mai di camminare. Procedevo lentamente, osservavo figure così dissimili da me. Le loro mani, i loro occhi, il loro incedere rapido, mi sorridevano. Io non riuscivo a comprendere, tant'è che chinai il capo, ma di lì a poco una mano mi porse del cibo. Alla vista di quella specie di becchime, la saliva mi soffocò in gola, feci per rifiutare, ma poi accettai, e con le dita portai un poco di quella sostanza alla bocca. Fu terribile. Un calore insopportabile si sprigionò in tutto il corpo. Ebbe una specie di convulsione. Dovevo bere, ma non potevo domandare. Chiusi gli occhi. Quando mi riebbi, la mano mi porse nuovamente lo stesso cibo. Potevo ancora sentire gli spasmi del mio ventre, ma volli ritentare. Vidi due occhi celesti sovrastarmi come un cielo e inghiottì quella materia. Il sapore era mutato. Forse il mio organismo aveva appreso, o più semplicemente aveva per un attimo accantonato le mie convinzioni e si era disposto ad ascoltare. Resta il cielo come avvolto nel suo sole.
Potrei colpirti ora, ma del tuo cadavere non so che farne.
compagni e amici, figli, fratelli, donne, l'uomo non è che si avvicina. Sollevando in aria il braccio fiero, brandendo una testa ammottata, grondante, lacrime, vermiglie, pettente, scavo in ginocchio, ormai esatto. Il respiro è breve, ma non voglio abbassare lo sguardo, rimango fisso, immobile, finché lui non mi raggiunge, getta a terra il capo reciso e si prepara a colpirmi, sollevando in alto la sua sciabola, ma prima che il suo colpo si infranga, sparo! Gli buco il cranio e il suo pendente si ammolla insieme col suo corpo al suolo. Lo specchio si strepolò, è come arena, si ammucchiò a terra. Rimasi in silenzio ad ascoltare per ore. Pareva che il tempo si fosse infranto. Niente più giorno, niente più notte, solo una luce fiora. Sagrato della vita.
preghiere da imparare dalle tribù del freddo e inni da celebrare accanto ai popoli di ebano e gesso. Lascia che ogni Dio mi percorra e che ogni fede mi dia ristoro. Lascia che ogni
Posa la tua bandiera. Posala in questa pozza di colori cangianti che sono tutti gli occhi e tutte le mani. Sii fiero, non della tua terra, ma della terra. Così, come si mostra, senza vergogna di palpitare. Leva le tue mani verso il firmamento sconfinato e indecifrabile. Innalzale e scaglia in alto l'acqua da questo deserto. Affonda nel clamore esultante di questa marea. E ti amo, libertà. Ti amo perché questo è il mio tempo. E ti amo perché non c'è altra ragione che possa contenderti né distogliermi dal tuo fuoco d'argento. Queste mani